78, minchia bellissima sta pistola Morti, morti tutti Dura Vado, raga no è fortissima Quella sto vedendo No però scusami un attimo Cioè se io ti ho detto vabbè cagare build E tu hai detto non avevo materiali Se eravamo dentro costruzioni allora ho pensato Perché hai risposto Non avevo materiali, ma no non eravamo dentro costruzioni Qua c'è proprio il dottor doom Fermo il dottor scuro di Capitale America, pazzesco Eccolo lì Beh è un po' da nub però Che cazzo è questo Ma quanto cazzo togli il suo scudo Eh io l'ho appena provato Credi dammi un po' di te Ed è anche morto, fai il figo, scudo, togli un morto e muore Eh fine toglierà tantissimo Credi ti serve una mano? Eh mi servirebbe, bravi ragazzi bravi bravi Ma come si scappa Allora ho distrutto Allora raga li sto distruggendo No Ma perché vogliono tutti quello di doom Eh ma quanti cazzo siete? L'ho ucciso Madonna è un fenomeno Non lo so Li ho uccisi tutti raga Li ho uccisi tutti Guarda quanti materiali avevano sti deficienti A meno male che avevo delle armi buone Ma che scudo? Non si può Allora Trebbe essere un problema Come faccio a recuperarvi le schede Impossibile 15 bende Ma allora easy raga Mi prendo anche il medaglione Cazzo la scheda di Tia Ma come cazzo ci sei morto qua a te La corrente Eh se la pistola la devo prendere però per forza Teoricamente c'è la macchina qua Non potrebbe salvarmi Se morivo Se morivo Vai vai veloce Aspetta Che culo Eh qua si apre il bunker C'è tutta la roba straforte Sono uscito da una tempesta E non pensavo sarebbe successo E a reale è difficilissimo lo so Vai 78 Minchia bellissima sta pistola Morti morti tutti Dura Vado Raga no è fortissima Quella sto vedendo Ok No no raga sta pistola non ha senso Cosa è sta roba Oh Dura Sono i guanti di War Machine Ma vai a cagare i guanti di Black Panther va Il mio secondo Iron Man preferito E il primo qual è? Iron Man Suo è? Minchia la mira Minchia la mira Minchia la mira Minchia la mi Sì lo sento Morti No raga sta partita è da pubblicare eh Dobbiamo vincere Medaglione prendi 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 Vai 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 Che medaglione è? Eh di guerra Porca bo Che cazzo è? Boh è uno Aspetta smetta il jetpack Nooo lo volevo io Eh va bene Dai come tra l'America Ma perché non muore sto cazzo? Perché non riesca dal contrario C'è gente lì? Eh no ce n'è stra tanta Però vieni lo stesso C'è gente o no? No non c'è gente Sì o no? No No non c'è gente Ma non è nero Ma non c'è nessuno Ma non c'è nessuno Sei un coglione No robo No robo Che fregatura F***a quanto la fregata Guarda che se dava onetta a lui Morivate male Cioè ci morivi male Bravo credi Stai sul treno Veloce Passate mi devo fare il medikit No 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 veloce Veloce ho prendo la scheda di credi Non ce la faccio Non l'avevo già presa Ma no è impossibile C'è la testa fuori Non riesco a prenderlo Ok F***a 180 qua Ma sta sparando a casa Sta sparando a casa Non so Perfetto ti amo Vieni qua Vieni qua Minchia Minchia Vado Mori Perfetto Eh va bene Eh non lo so Ma io non dovrei avere il medaglione Che mi da la vita Fatemi capire Ah dovrebbe darmi la vita Sono sicuro Se sto fermo Lo sapevo guarda Aspetta Beh minchia la mira Minchia la mira Minchia la mira Eh beh anche lui non scherza eh Cosa Dai veloce Dammi il suo scudo Il gioco Ah è vero Se io sto così Non mi vedono Ma perché non mi da lo scudo No raga Non mi torna sta roba Ah no mi sa che se faccio le kill Mi da lo scudo Vero Ok esatto Ok quindi devo uccidere Vero non mi ricordavo È vero è vero è vero Ma sono 1B3 Mi sa di sì Ti pare che strano Ragazzi questa è la video Qualunque cosa succeda Questa è la video Secondo me No No questi qua sono in macchina Sì difficili Ok Perfetto Lo sta curando Madonna raga Un fenomeno Eh sì Mamma mia ragazzi Che partita ho fatto A caso Perché si è tolta la musica Ah Ah mi ha dato una vittoria dopo Cioè non era Non era convinto il gioco Ho detto ma non so Vediamo la sfida Bye